Su capo 2 lo mettiamo No, metto su Forbidden Ma no, dai, sono di tutto Stai filmando? Sì Siamo andati a Diagonali Anzi, a Diagonali No, mi stai togliendo la musica Sì, no, si sente cosa dici? Siamo andati a Diagonali e abbiamo Ci dato 6 scope, perché io ce le avevo già Perché in realtà i miei genitori sono dei macchinò E io ho quelle scope perché Sono la figlia di Fanny's Greyback E lo dico da quest'estate Adesso filmati, Bibbia No, io sto filmando te Dai, filmati No, togli quella mano di merda Sto guidando Queste sono le scope Groviglio di Salgina Che sembra un film horror Ma anche questa Oh, e lascia questa Oh, romantico il cemento Ma dai, voglio che ti filmi anche te Queste non mi li hanno preso No, vorrei prendere mentre cazzo Dai, voglio che ti filmi anche te Dai, voglio che ti filmi anche te Ti piace questa Oh, sì, è bellissima Dai Dai, ho film i piedini I piedini si muove Dai, filma il retro della macchina Mentre li diamo Eh, è una parola C'è solo saggina Finiamo il ciclista Grazie, devo fermarmi per il tatuaggio Vengo domani Il culo, il culo, il culo Il culo Trucci Grazie a tutti Ciao Ciao